ragazzi abbiamo appena fatto un traversone incredibile ve lo riproponiamo in diretta proviamo prima va più ricordo dai dai non sei male cosa dici mamma mia macchina spazzaneve questo è un bastardo mister spazzaneve questo è il mio nome questo è il mio nome guasta feste se non c'erano tutti sticando non entravi lo stesso ah no si non perde il passaggio e a fare il paletto del paletto del paletto del paletto del paletto ah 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 che bella curva ma anche non è una macchina da rally questa cavolo non si vede fare il flash come si fa? c'è l'opzione in alto no boom siamo andati un po' abbiamo presa un po' lunga forse ah ci siamo ci siamo e da zeriamo oh oh come da via porca tono porca tono bombarola che c'è in quel tempo oh mi sai che io ieri sera dovevo venire qua su anche un preanno andando pa stare con una burosa no burosa una delle tante no solo la giulia giulia vvb no tv ti vogliamo tv tv che belli gli adobbi abbiamo gli adobbi a San Marino a Ricciole no giulia non lo so ah yes adesso? adesso io direi il parchetto del Cursal adesso unire pastanere qui no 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 ci sono vacca brum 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 falla eeeh stanco mister spazzane la rotonda del cavallino la rotonda del cavallino ok l'importante l'importante è essere arrivati qua su davvero e l'importante è abitare giù così qualsiasi cosa basta dare una spinta che il titolo si va in folle hai vinto su un problema è una tondina oh qua è tutto ghiassato qua è tutto ghiassato oh oh 360 che bello è subito però eh vediamo se è subito perchè c'è l'azienda qua dove dove c'è l'azienda? là giù si chiama vicesiquartire generale qua è venuto bene no qui è c'è l'azienda ma dai come andiamo su oh come è buono ecco quello che cosa romantica perché te lo stesso pensiero no e che sarebbero anche belli ma che giorno sono una forma di merda sono bellissima qua è un po' di cinema questo dove lo prendo perché lo lo prendo mi pare tutto la giornalmeria cosa è che sembra? ahahah questo zergio poliziesco ah a Borgo sembra dove che ci sia qualcosa perché sono quelle luci blu a led ok non ah ah però scommetti che qua ci sono tanto sì ci stanno lavorando welcome to samtropest vabbè il punto più alto l'abbiamo raggiunto comunque intanto alla torri non ci arriva con la macchina Sembra l'arnia No, cosa vuol dire? Via Sparchezo libero ragazzi Tutto completamente Tiano di traverso Oh che bello Ragazzi divertiamo un po' Next Uno, due Viene anche lui a fare il traverso Si dà ripetizioni Via Grande Grande Ci dà ripetizioni Cazzo Novellini che imparano dal Subaru Ragazzi sono un Subaru in presa Che ci dà il culo Niente di che È arrivata fatta la derapata Completa di tutto il parchezo Tocca provare come ha fatto lui Eh già Molto Proviamo Se la tengo Dai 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 prova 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 Via Avrò anche le chiudate Via No Non se la fa purina dai È piccola È piccola È piccola Oh sì Io avrei voluto farla con un audio di un certo prete Eh beh Se ci ascolta il prossimo anno magari Invece scrive su Facebook Vediamo gli avvisi troppo tardi Magari ti mando un messaggino No vabbè ma adesso lo chiamiamo in questi giorni Tipo domani Il pivello fa porgesi ragazzi Adesso ogni due metri deve fare Ci provo dai Dove imparare Mezzo manetta Via La tenuta Ragazzi stiamo migliorando Le gambe Non mi sento più ma ormai vanno per inerzia Cosa facciamo? Non lo so Si può tornare in chiusura Ah non lo so La benzina viene consumata Dai gli ultimi due Ragazzi gli ultimi due della sera Saranno forse i più spettacolari Mi fu quasi che arriva rotta a neve Esatto Oh La buttata Voglio provare a girarvi qua io Ce ne vuole anche uno Come Guarda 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 C'è stato il vento Oh guarda Ce ne vuole anche uno in retromazzo no? Eh beh Abbiamo imparato che Via Tira di più Una cosa in retromarza Noi sappiamo farlo anche in retro ragazzi Autodidatti Ovvio Via Adesso ci rigeniamo E torniamo giù Vai Mamma mia Ciao belli Ciao ciao